C'è un luogo dove magia ed amore si cullano, dove odori, rumori e colori sfumano nello scintillio delle acque. Quel luogo dove la luce si cela nei riflessi, dove arte e cultura si mescolano nell'incanto delle forme, forme che scandiscono il tempo e danno vita al ricordo. Il ricordo del mio passato Mi chiamo Cesare Lorenzon, sono nato nel 1573, nell'antica chiesa di Sant'Omaso a Treviso. Faccio parte della Repubblica di Venezia. Una potenza militare, economica, industriale. Il mio passato è lungo, lontano, silenzioso, glorioso. Mi rendo conto della fortuna che ho di essere nato in un momento particolarmente innovativo, di aver vissuto un periodo fortemente industriale. La Veneta, Repubblica Serenissima. Una città fondata sull'acqua. Una fabbrica grandiosa, che mi ha insegnato l'arte di lavorare il ferro e il legno. Quando all'arsenale di Venezia si costruiva una galea al giorno. Una produzione straordinaria. La Veneta, Repubblica Serenissima.